Bentornati nel mio canale. Il progettino di oggi prevede un top barra maglia semplicissimo, realizzabile anche per le principianti. L'ho realizzato con un punto conosciuto che io ho preso da Pinterest e voglio fare appunto questo top per chiudere, diciamo, la stagione estiva per quanto riguarda l'abbigliamento donna. Io l'ho chiamato sorbetto perché ha dei colori che mi ricordano i sorbetti estivi. In queste giornate così calde, di quest'estate così torrida, appunto questi colori li ho voluti mettere insieme, anche se sono degli abbinamenti consueti, e mi ricordano dei sorbetti al caffè, al melone e alla mela verde. Per la realizzazione di questo capo io sto utilizzando un cotone di altissima qualità che si chiama Flamenco, della filatura Roses di Biella, che mi è stato gentilmente offerto dal sito online Cofillane di Biella, con cui ho una collaborazione. In più mi ha anche messo a disposizione per chi mi segue uno sconto del 10%, mettendo il mio nome in minuscolo. Io mi chiamo Rita, quindi Rita in minuscolo, dove chiede appunto il codice sconto in fondo al carrello prima delle spese di spedizione, perché quelle sono escluse dallo sconto. Appunto avrete sul totale della vostra merce un 10%. Sono prodotti appunto un cotone di altissima qualità, mercerizzato, egiziano, sono gomitoli da 100 grammi, 210 metri. Io qua a disposizione appunto ho questi 3 gomitoli, sono 3 etti, dovrei averne a sufficienza. Poi comunque nel box informazioni vi metterò, nel caso della mia taglia che adesso andiamo a misurarla, vi metterò il quantitativo che io ho utilizzato con i colori che sono verde acido, salmone e tortora. Vi metterò anche il codice il numero del colore praticamente. Andiamo un po' adesso a spiegare brevemente questo top. Io sono partita da questo punto qua, facendo la catenella d'inizio. È un multiplo a questo punto di 6, quindi io ho caricato per 22 motivi, ho caricato 132 catenelle, ho fatto una catenella di 132 maglie, e l'importante è che la catenella che voi andrete a fare in base alla vostra misura sia divisibile per 6 e anche a sua volta per 2, perché i motivi che sono usciti con queste catenelle sono 22 e quindi diviso 2 11. Ecco, i motivi devono essere divisi appunto per 2, perché poi andremo a dividere il lavoro. Ho eseguito la ripetizione di 3 motivi perché sono motivi di 4 giri. L'ultimo ho fatto solo 3 giri perché volevo finire, e il terzo giro era indicato per finire così già automaticamente col pipiolino a cappe. Sapete che io sono fatta così, io spesso rifinisco le mie creazioni con delle cappettine e dei pipiolini. Quindi io ero partita da questa parte qua, 132 catenelle che mi danno, per chi volesse fare alla lettera il tutorial, mi danno in vita una misura di, perché questa è la, no, è più su della vita, è sottoseno, insomma, mi dà un 41-42, mentre questo punto è un po' un punto che si allarga, un po' svasato. In fondo qua mi dà quasi insomma 48-49, quindi è una bella misura. Io ho realizzato i primi giri con il verde, praticamente questo, dopo andremo a vedere meglio il punto, questo punto di quadratini, questo giro di quadratini finisce un motivo e poi si riparte con la maglia alta, quindi ho fatto un motivo del verde acido, un motivo con il color melone e un motivo con il caffè, diciamo sorbetto a caffè, che il caffè non è questo colore. No, facciamo nocciola, forse sì, è meglio la nocciola, sorbetto la nocciola.
al melone e alla mela verde. Quindi ho fatto solamente la ripetizione di questi 3 motivi, facendo l'ultimo però fermandomi un giro prima, dove c'è appunto i petali. Comunque adesso noi andremo a fare una catenella d'inizio, faremo un campione divisibile per 6 motivi ridotto, ma non cambia niente perché dovete solamente moltiplicarlo per la catenella per la vostra larghezza. Vi farò vedere a fare un motivo e vi farò vedere a fare l'ultimo giro con i pepiolini. Quindi poi verrà girato il lavoro e ripartiremo sulla catenella d'inizio, ci riattaccheremo e saliremo con il top. Questa vi dico anche l'altezza che mi hanno dato i 3 motivi, mi hanno dato 15 centimetri. Sarà un top molto corto perché mia figlia più corti sono e più gli piacciono, però per chi volesse fare anche un vestitino è sufficiente caricare un numero maggiore di catenelle che magari rispecchiano il fianco e scendere, cioè praticamente scendere così, salire prima di fare l'ultimo giro di pipiolini, salire, andare avanti insomma con la ripetizione dei motivi, anche in tinta unita. È un punto che viene molto bello. Io ho deciso di farlo sfumato per dare un po' di colore quest'estate, quindi potete allungarvi anche fino ai piedi con questo capo, perché poi comunque quando andremo a riattaccarci sulla catenella d'inizio lo andremo a ridurre come vogliamo, potremo dare quindi la misura di un punto vita o la misura, insomma, se una persona ha una vita stretta rispetto alla parte del fianco. Adesso quando vi farò vedere riattaccarmi sulla catenella d'inizio, vi farò vedere che ci si può stringere a piacere, quindi anche fare sì che l'abito diventi un po' arricciato. Bene, adesso iniziamo facendo vedere appunto il campione ridotto, però naturalmente su una divisibile di 6. Io ho usato per questo flamenco, questo cotone, l'uncinetto del 4, ho il mio metro da sarta, logicamente, la mia forbice, i marcapunti e l'ago da lana sempre disponibili perché io inizio con una creazione e poi spesso la cambio, quindi non so poi alla fine dove vado a finire, quindi ho sempre a disposizione, magari non mi serviranno, pure lo userò l'ago e i marcapunti, e andremo a fare il campione con un altro filato perché appunto questo mi servirà tutto, presumo, per la mia maglia. Bene, iniziamo facendo appunto il tutorial, il motivo traforato su un multiplo di 6. Allora volevo dirvi che questo cotone meraviglioso che trovate appunto sul sito online Cofillani di Biella, vi metterò il link sotto al video nel box informazioni, è una gamma di colori incredibile, dovrebbero essere più di 40 colori più gli sfumati. Io ho scelto questi 3 colori per fare questo modellino colorato, ma ci sono tantissimi colori che si possono abbinare, anche più delicati, anche più forti tra di loro. Basta scegliere il colore in base ai vostri gusti e può anche fare magari una riga di sfumato e altri 2 che si abbinano allo sfumato. Quindi questo modellino lo potete fare dei colori che vi piacciono di più. Ora per fare il nostro campione io ho fatto una catenella di 48 maglie che è divisibile per 6, mi dà 8 motivi, 6 per 8, 48. Quindi prendo la mia catenella, la tengo sempre bella diritta e vado a chiudermi con una mezza maglia bassa, qua è la prima, e andiamo a lavorare la prima parte del nostro top in tondo. Il primo giro si tratta di fare esclusivamente un giro di maglie alte, una maglia alta su ogni catenella disponibile, quindi mi alzo con 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta, carico il filo, entro nella maglia seguente
e vado a fare un'altra maglia alta. Carico il filo, di nuovo vado a fare una maglia alta nella maglia seguente. Carico il filo di nuovo, maglia alta nella catenella seguente. Eseguo tutto il giro in questo modo, ci troviamo qui alla fine del giro. Siamo alla fine del giro. Ho fatto l'ultima maglia alta, vado a chiudermi con una mezza maglia bassa nella terza catenella che sostituiva la prima maglia alta del giro. Questo è il primo giro dei 4, perché questo punto motivo traforato è la ripetizione di 4 giri e alla fine del quarto giro viene cambiato il colore, quindi quando si riparte con la maglia alta si cambia il colore. Iniziamo il secondo giro del motivo. Mi alzo con 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta più 2. Andiamo a fare un punto V, quindi carico il filo, quindi ho fatto 5 catenelle, carico il filo, rientro nella stessa maglia e faccio una maglia alta. Sì. Non è tanto ritorto questo cotone che sto usando per il campione e mi dà un po' di difficoltà. 2 catenelle di separazione, salto 2 maglie di base, nella terza vado a fare una maglia bassa e qui sulla maglia bassa facciamo un pipiolino, quindi facciamo 1, 2, 3 catenelle, rientro nella maglia bassa e chiudo con una mezza maglia bassa. 2 catenelle, 1, 2, carico il filo, salto 2 maglie di base, 1, 2, nella terza devo fare il punto V, quindi una maglia alta, 2 catenelle e una maglia alta nello stesso punto di base. Due catenelle, 1 e 2, salto 2 maglie di base, nella terza vado a fare la maglia bassa e su questa facciamo il pipiolino, 1, 2, 3 catenelle, chiudiamo sulla base della maglia bassa appena lavorata con una mezza maglia bassa, 2 catenelle, 1 e 2, carico il filo, salto 2 maglie di base, nella terza devo fare il punto V, quindi una maglia alta, 2 catenelle e una maglia alta nello stesso punto di base. Ecco, questo è il secondo giro, lo ripetete su tutta la vostra circonferenza. Ci troviamo alla fine del giro. Siamo alla fine del secondo giro del motivo, faccio le 2 catenelle, 1 e 2, mi vado a chiudere con una mezza maglia bassa nella terza catenella del punto V e ho sostituito la prima maglia alta. Terzo giro del punto traforato, entro nel primo punto V con una mezza maglia bassa, mi alzo con 2 catenelle, 1 e 2. Ora andiamo a fare in ogni punto V 3 petali chiusi insieme, quindi 3 maglie alte chiuse insieme, divise da 2 catenelle. La prima è già stata fatta di catenelle, quindi carico il filo, entro nel punto V e chiudo a metà la seconda. Carico il filo, chiudo a metà la terza e chiudo a metà tutto. 2 catenelle, secondo petalo nel punto V. Carico il filo, entro, chiudo a metà la prima. Carico il filo, entro, chiudo a metà la seconda. Carico il filo, chiudo a metà la terza e chiudo tutto. 2 catenelle, carico il filo, di nuovo il terzo petalo, 3 maglie alte chiuse insieme, chiudo a metà la seconda, chiudo a metà la terza, chiudo tutto. Quindi in ogni punto V andiamo a lavorare questi 3 petali divisi da 2 catenelle. Facciamo una catenella solamente di separazione per dividere il gruppetto di 3 su un punto V dall'altro, quindi da qui carichiamo il filo, andiamo direttamente sorpassando il pipiolino, andiamo direttamente nell'altro punto V e andiamo a fare la stessa lavorazione, quindi 3 maglie alte chiuse insieme, due catenelle, secondo petalo,
chiudiamo metà una, carico il filo, chiudiamo metà la seconda, carico il filo, chiudiamo metà la terza e chiudo tutto, 2 catenelle di separazione, di nuovo terzo petalo, carico il filo, entro nel punto V, chiudo metà la prima, carico il filo, entro nel punto V, chiudo metà la seconda, carico il filo, entro nel punto V, chiudo metà la terza e chiudo tutto. Una catenella di separazione e andiamo avanti facendo questo lavoro fino alla fine del giro. Siamo alla fine del terzo giro del motivo. Faccio una catenella di separazione e vado a chiudermi con una mezza maglia bassa qui dove si chiudevano le maglie insieme del primo petalo del giro. Ora facciamo il quarto ed ultimo giro del motivo. Entriamo in questo primo archettino tra un petalo e l'altro e chiudiamo con una mezza maglia bassa. Da qui ci alziamo con 1, 2, 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta, più una catenella di separazione. Carico il filo, vado a fare una maglia alta nell'archettino successivo. Una catenella di separazione, carico il filo, entro qui tra un gruppetto e l'altro e faccio una maglia alta. Una catenella di separazione, carico il filo, entro nel primo archetto tra il primo petalo e il secondo e faccio una maglia alta. Una catenella, carico il filo, entro nel secondo archetto tra il secondo e il terzo petalo e faccio una maglia alta. Una catenella, carico il filo, entro tra un motivo e l'altro e faccio una maglia alta. Questo è il quarto ed ultimo giro. Eseguite il giro in questo modo, ci troviamo alla fine e riprenderemo dalle maglie alte e ripartiremo con il motivo, col secondo motivo. Siamo alla fine del quarto giro, ho fatto l'ultima catenella, mi vado a chiudere con una mezza maglia bassa nella terza catenella che sostituiva la prima maglia alta del giro. Questo è il motivo, e quanto è carino. A questo punto si va a spezzare il filo perché sono arrivata qui dove ho finito col colore verde. Io continuerò a farvi vedere il punto, il campione col giallo, ma ci sarà da partire, vedete, quando inizia il giro di maglie alte, questo giro di maglie alte che è uguale a questo, al primo, si cambierà il colore. Vedete anche qua quando ho cambiato ancora ho cambiato iniziando col giro di maglie alte. Quindi voi, se volete farlo a righe, dovete cambiare il colore ora. Quindi io continuerò con il giallo perché tanto la lavorazione è la stessa, cambia solo il colore nel caso voi appunto lo volete fare a righe, ma è bello anche fatto tutto in tinta unita. Come si fa a ripartire a distribuire le maglie alte sul punto? Semplicissimo, si inizia con 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia che è maglia alta su maglia alta, carico il filo, entro nell'archettino e faccio una maglia alta. Scusate, non mi si è incastrato perché non è ritorto. Carico il filo, maglia alta su maglia alta, carico il filo, maglia alta dentro all'archetto di una catenella sottostante, carico il filo, maglia alta su maglia alta, carico il filo, maglia alta nell'archettino di una catenella, maglia alta su maglia alta e così via. Quindi è facilissimo. Farete appunto questo giro che equivale al primo e poi su questo giro ricomincerete dal secondo a distribuire il punto, quindi è semplicissimo, veramente semplice. Ora vi faccio vedere come terminare, perché voi ripeterete le righe o i motivi in tinta unita come volete, nella quantità che volete, ma quando siete arrivati alla ripetizione dell'ultimo motivo vi fermerete al giro dei petali. Adesso vi faccio vedere
appunto a fare il giro dei petali, che è semplicissimo, è solo diciamo rifinito con questo pipiolino. Quindi adesso andiamo a vedere, vado a disfare un giro, perché così siamo sul giro dei petali, e vi faccio vedere come fare appunto il pipiolino. Devo sfar tutto. Vediamo. Allora, ci siamo quasi, vedete? Facciamo finta che siamo sull'ultimo motivo. Quindi una volta che ho fatto il secondo giro del motivo, vedete, facciamo così, chiudiamo, siamo al secondo giro, no, dell'ultimo motivo, del vostro ultimo motivo, faccio le 2 catenelle e mi chiudo nella terza catenella che sostituiva la prima maglia alta. Quindi rientriamo nell'archetto con una mezza maglia bassa, mi alzo con 2 catenelle, carico il filo, faccio il mio petalo normale, quindi 3 maglie alte chiuse insieme. Ora c'era una catenella, giusto? 2 catenelle, facciamo 1, 2, 3 e 4. Entriamo nella seconda contando dalla prima e chiudiamo con una maglia bassa, una catenella, e andiamo a fare, carichiamo il filo, il secondo petalo. Quindi chiudiamo metà la prima, chiudiamo metà la seconda e chiudiamo metà la terza e chiudiamo tutto. Ora andiamo a fare il secondo pipiolino, 1, 2, 3, 4, entro nella seconda contando dalla prima, chiudo con una maglia bassa, una catenella, terzo petalo, carico il filo, vado a fare le 3 maglie alte chiuse insieme, 1, 2 e 3 e chiudo. Quindi l'ultimo giro, solo il cambiamento è questo pipiolino lavorato in questo modo. Vedete? Poi ci sarà la catenella di separazione e si partirà a lavorare ancora sull'altro punto V, sorpassando tutti i 2 archetti e il pipiolino sottostante. Andremo a lavorare nel punto V la stessa cosa che abbiamo lavorato adesso. Questo è il bordino di rifinitura. Bene, allora voi adesso fate la lavorazione della ripetizione dei vostri motivi rifinendo quell'ultimo giro in questo modo. Fate la lunghezza che volete, se volete fare un abito, se volete fare una maxi, un top lungo, quello che volete. Poi ci ritroviamo qua, quando avete raggiunto e finito questa parte, ci troviamo qui che ripartiremo dalla catenella iniziale nel senso contrario. Abbiamo lavorato il motivo così, in questo senso, gireremo il lavoro e inizieremo a lavorarlo in questo senso. Ci vediamo più tardi. Allora, io ho iniziato il lavoro dalla catenella d'inizio con il verde, quindi ora ripartirò con il verde e lavorerò la parte del corpetto con il verde. Mi vado ad attaccare qui dove c'era già comunque, vedete qua il filo, così poi possiamo nascondere le codine insieme. Qui abbiamo il diritto del lavoro e lavoriamo ancora in tondo per un po' sul diritto del lavoro, quindi entro in questa catenella, la prima, ho fatto un nodino d'inizio e mi ricollego alla mia catenella lavorando una maglia alta su ogni catenella. Io in questo giro andrò a fare delle riduzioni perché voglio dare un po' di più la forma di svasatura nella parte inferiore del top, quindi andrò a fare
praticamente 12 diminuzioni che equivalgono a 2 motivi, quindi andrò a togliere come se io togliessi 2 motivi. Quindi voi, se dovete fare delle riduzioni, regolatevi un po' in questo modo qua, ma quando avete diminuito vi dovete ritrovare sempre con un numero pari di maglie, perché quando ci sono da dividere dei lavori per lavorarli bisogna sempre avere insomma è meglio avere un numero pari, poi se ci si aggiusta sempre, però col numero pari, specialmente per una principiante, è più facile cominciare a capire il metodo di divisione dei lavori. Allora mi alzo con 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta e 3. Dunque io ho fatto un calcolo che in base alle mie catenelle dovrò distribuire queste 12 diminuzioni omogeneamente, e quindi ogni 10-12 maglie andrò a fare 2 maglie insieme. Quindi carico il filo, adesso vi faccio vedere come si fa la diminuzione per le principianti. Carico il filo, entro nella catenella seguente e faccio la maglia alta. Vado a fare 9 maglie alte, una su ogni catenella, quindi 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Facciamo anche la 10. L'11ª e la 12ª maglia la andremo a lavorare insieme, quindi carico il filo, entro nell'11ª maglia sottostante, chiudo a metà, carico il filo, entro nella 12ª e chiudo a metà e poi chiudo tutto. Quindi nel giro successivo le 2 maglie risulteranno avere una catenella. Quindi riparto a contare le mie 10 maglie alte, una su ogni catenella, e l'11ª e la 12ª andrò a fare la diminuzione, ma perché io appunto ho calcolato che per diminuire i 12 punti devo diminuirli, fare 2 maglie insieme ogni 10. Comunque è importante è avere queste diminuzioni omogeneamente, ecco, non averle tutte in un pezzettino e poi dopo magari mezza maglia non ce n'è neanche una. Cercate di distribuirle in modo uniforme se dovete diminuire. In caso invece voi volete mantenere, perché avete magari un seno abbondante, la larghezza come si presenta, vi riattaccherete e farete una maglia alta su ogni catenella e manterrete praticamente il numero di maglie del primo giro che abbiamo lavorato proprio quando abbiamo iniziato la maglia. Quindi adesso io faccio questo giro facendo le diminuzioni, quindi tutte queste maglie alte, e ci troviamo alla fine del giro. Ecco, siamo alla fine del giro, ho fatto l'ultima maglia alta, adesso mi vado a chiudere nella terza catenella che sostituiva la prima maglia alta del giro con una mezza maglia bassa. Adesso dobbiamo andare a dividere il nostro lavoro con i marcapunti. Io avevo 132 maglie, ho fatto 12 diminuzioni, adesso ho 60 maglie, quindi andrò a mettere un marcapunti. Dobbiamo dividere in 4 parti perfettamente uguali il nostro lavoro, quindi andrò a mettere un marcapunti qui dove ho chiuso il mio lavoro, il mio giro, metterò in un punto e l'ho messo qua, ma potete mettere, perché dopo comunque inizieremo da qua, quindi proseguiamo direttamente la lavorazione già col filo attaccato, quindi lo mettiamo, vedete, tra l'ultima maglia alta del giro e il primo che dobbiamo cominciare a lavorare. Da qui dunque dividiamo 120 per 4 mi dà 30, quindi contiamo 30 maglie partendo da questa, dalla prima dove c'è il filo collegato, quindi 1 2 3 4 5 6 8 10
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, mi raccomando questa che abbiamo chiuso insieme la contiamo come una, quindi 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29 e 30. Tra la 30 e la 31 mettiamo il secondo marcapunti. Ora contiamo ancora 30. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28 e 30. E ancora tra la 30 e la 31 mettiamo il marcapunti. Di nuovo 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 20, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tra la 30 e la 31 mettiamo un altro marcapunti. Adesso andiamo a contare quelle rimanenti, dovrebbero essere giuste. Vediamo. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28 e 30. E qua c'era già il primo marcapunti. Quindi abbiamo diviso il lavoro alla nostra metà. Ora partiamo allora il filo dove abbiamo finito il giro dobbiamo tagliarlo perché dobbiamo partire a un altro punto, quindi tagliamo il filo e lo fermiamo, poi andremo a chiudere e nascondere tutto. Allora prendiamo un marcapunti qualsiasi, qui c'è la metà del nostro dietro, mi raccomando il dietro. Ora dobbiamo calcolare, perché dietro appunto avete visto dalle foto c'è una scollatura profonda, quindi andiamo a calcolare dal centro, questo è il centro del dietro, andremo a calcolare una scollatura come volete voi, non una cosa esagerata ma neanche una cosa piccolina. Io direi che vedendo gli altri marcapunti più o meno una scollatura così potrebbe andare bene, dopo dipende naturalmente dalla vostra taglia. Quindi cosa faccio? Da questo marcapunti che è il centro dietro vado a contare la metà della scollatura che io voglio e mi sposto verso destra. Facciamo 2, 4, 6, 8, 10, 12 e 13. Quindi tra la 13ª e la 14ª vado a mettere il marcapunti. Ora dal marcapunti contiamo verso sinistra. Quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, tra la 13 e 14 mettiamo un altro marcapunti. Ecco qua. Quindi da ora in poi questa parte centrale non la lavoriamo. Andiamo a collegare, facciamo il nodo d'inizio e andiamo a collegare, vedete qui c'è il marcapunti, qui c'è il centro, la prima maglia alta dopo il marcapunti di sinistra rispetto al centro, inseriamo il nostro uncinetto e cominciamo a fare dei giri di maglie alte in giri di andata e ritorno. Quindi ci alziamo con 1, 2 e 3, carico il filo e vado avanti a fare una maglia alta su ogni maglia alta che trovo. Ora questo era il centro dietro e questa è dove è stata segnata la scollatura alla parte destra. Questo del dietro lo andiamo a togliere, così non ci confondiamo, e il nostro giro di andata e ritorno lo andremo a lavorare dal primo marcapunti di sinistra fino all'ultimo marcapunti che troviamo.
Quindi andiamo avanti ora fino all'ultimo marcapunti, lavorando da destra verso sinistra con un giro di maglie alte, una maglia alta su ogni maglia alta sottostante. Ecco, sono all'ultimo marcapunti, vedete qui c'è delineato lo scollo profondo dietro, che deve essere largo in base alla vostra larghezza della schiena, perché se avete una schiena più larga, logicamente questo scollo deve essere marcapunti spostati un po' di più. Quindi adesso sono qua, vedete, qua c'era il centro del dietro dove c'è questo filo di riferimento. Faccio l'ultima maglia alta prima del marcapunti. No, l'ho già fatta perché qua erano due insieme. Allora facciamo così, vi faccio vedere, carico il filo, qui c'è il marcapunti, vado, queste erano due chiuse insieme, vado a fare l'ultima maglia. Cosa faccio ora? Giro il lavoro e lavoro in giri di andata e ritorno. Quindi mi alzo con 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta e comincio a lavorare maglia alta su maglia alta sottostante, una maglia alta su ogni maglia alta. Quindi lavoro in giri di andata e ritorno a piacimento, cioè per un'altezza che voi deciderete in base alle vostre preferenze. Praticamente con questi giri di andata e ritorno che si fermano appunto, vedete, si fermano lasciando l'apertura dello scollo dietro. Quando avrete raggiunto la misura del sottoscella, cioè a vostro piacimento, vi fermate che andiamo avanti insieme. Allora io sono sul dietro della maglia, vedete questa è la scollatura e ho eseguito in giri di andata e ritorno solamente 4 giri perché mia figlia vuole la magliettina corta. È in questa posizione, in questo posto della maglia, che voi dovete allungarvi anche a piacere se volete il top più lungo, la maglia più lunga. Quindi io facendo questi 4 giri mi ritrovo con una lunghezza massima praticamente dall'inizio, diciamo, contiamo anche la prima maglia, il primo giro di maglie alte che avevamo fatto sulla catenella all'inizio proprio del lavoro. Vado a misurare appunto da qui dall'ultimo giro fino praticamente dove c'è tutta la maglia alta e sono circa 8 centimetri. A questo punto dobbiamo andare a suddividere il davanti con il dietro. Vedete che qua ci sono, qua c'è questo è lo scollo, qui c'è il marcapunti dello scollo e qui abbiamo il fianco, la metà. Quindi questo marcapunto ora lo vado a collocare esattamente sulla stessa maglia alta, vedendo è questa, guardando bene, questa qui, vedete, andate col dito, però qui dunque come è messa questa, ok, qui con il dito andate praticamente, seguite la riga, ecco, e va messo qua, quindi ne prendete un altro per sicurezza e lo andiamo a collocare in questo punto. E poi farete dall'altra parte la stessa cosa, guardate bene dov'è il marcapunti, vedete, seguite e andate a mettere, adesso questo devo toglierlo, non ne ho più qua sulla tavola, andiamo a mettere nella stessa posizione il marcapunti. Adesso diamo una contatina qua, vediamo se sono giusti. 2 4 6 8 10 12 14 16 18, vediamo se ci sono anche qua. 2 4 6 8 10 12 14 16
e 18. Allora, per mettere il marcapunti nella posizione giusta, io ho tolto dalle 60 maglie che avevo sulla parte dietro, ho tolto le 26 che erano appunto della scolatura del dietro profonda. Allora ho tolto quindi i 26 punti dello scollo profondo ai 60 totali, quindi ne rimanevano 34 diviso 2 è 17, quindi su ogni lato dovremo avere, conteremo dal primo qui della scollatura 17 e lo metteremo tra la 17 e la 18, e lo stesso facciamo dall'altra parte, quindi solo andiamo a metterli a posto. 1 2 3 4 5 6 7 8 10 12 14 16 17, quindi abbiamo fatto, lo spostiamo di 1 e la mettiamo tra il 16, il 17 e il 18 qua. E questa è la divisione. Adesso dobbiamo andare a dividere, questo è il nostro punto degli scalfi, andiamo a dividere, praticamente saliremo solamente con questi due pannelli e l'altro parte l'altro dello scollo, e separatamente anche saliremo con il davanti. Il davanti adesso dobbiamo anche trovare, qui c'era la nostra metà, vedete, la facciamo, la spostiamo anche questa sull'ultimo giro, ecco qua, e per sicurezza andiamo a contare sia a destra che a sinistra se tra un marcapunti e l'altro, tra il fianco e il centro e tra il centro e il fianco, abbiamo gli stessi numeri. Quindi contiamo, questo è il fianco, sotto l'ascella contiamo 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 2 24 26 28 30, e qui ci siamo. Adesso proviamo di qui perché 60 la metà è 30. Allora 2 4 6 8 e 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 e 30. Perfetto. Per prima cosa andremo adesso a salire con il davanti, quindi io andrò a tagliare il filo della parte dietro che stavo lavorando, lo chiudiamo bene, poi fermeremo tutto. Ora saliamo praticamente con i due pannelli separati, perché andiamo a fare la scollatura a V. Quindi ci attacchiamo, facciamo il nostro nodo d'inizio e ci attacchiamo su un lato, praticamente questo è il mio lato del mio braccio destro. Ci attacchiamo qui nella prima, dopo il marcapunti, nella prima maglia alta con un nodo d'inizio, e cominciamo a fare i giri di andata e ritorno facendo la diminuzione sul centro sia in andata che in ritorno. Quindi mi alzo con 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta e comincio a fare maglia alta su ogni maglia alta sottostante, carico il filo e vado verso il centro del mio lavoro dove c'è da costruire la scollatura a V. Ecco, questo è il centro della maglia, mi sono rimaste 4 maglie da lavorare, andremo a chiuderle 2 volte 2 insieme, quindi carico il filo, entro nella maglia, esco con un'asola, carico un'altra volta, entro nella successiva, esco con un'altra e chiudo insieme, e di nuovo carico il filo, entro nella penultima, chiudo a metà, carico il filo, entro nell'ultima e chiudo a metà. Vedete? Questo è il centro e chiudo tutto insieme. Ora giriamo il lavoro e chiudiamo ancora 2 volte le maglie insieme, quindi mi alzo con 2 catenelle che sostituiscono la maglia alta chiusa a metà, carico il filo,
entro nel secondo gruppetto chiuso a metà, questo è il primo, entro nel secondo e chiudo insieme, prima a metà e poi insieme. Carico il filo, vado nella maglia seguente, chiudo metà, carico il filo, vado nella maglia seguente, chiudo metà. Quindi per 2 giri in andata e ritorno andiamo a chiudere 2 volte 2 maglie insieme. Quindi abbiamo fatto 2 diminuzioni nel giro appena lavorato nel primo giro e 2 diminuzioni nel secondo lavorato. Ora proseguiamo tutta maglia rasata fino qua allo scalfo. Una maglia alta, carico il filo su ogni maglia alta disponibile nel sottostante. Adesso sono arrivata all'ultima maglia alta che l'ho fatta praticamente nella terza catenella della prima maglia che sostituiva la prima maglia alta del giro precedente. Ora voltiamo il lavoro e ricominciamo con 3 catenelle. Questo è lo scalfo, 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta, quindi dove abbiamo lo scalfo non dobbiamo fare diminuzioni. Quindi cominciamo ancora a fare il nostro giro con una maglia alta su ogni maglia alta sottostante fino ad arrivare alle ultime 2 maglie di questo pezzettino, dove ci sarà da fare un'altra diminuzione, dove appunto stiamo costruendo lo scollo V. Quindi continuiamo e andiamo a fare la diminuzione. Ecco, ci siamo avvicinati allo scollo V. Dobbiamo calcolare altre 2 diminuzioni, quindi questo è un gruppetto e questo è l'altro gruppetto che andranno lavorati insieme, più 2 maglie. Quindi chiudo a metà la maglia seguente, l'altra ancora, e chiudo insieme, carico il filo. Vedete, questo è un gruppetto del giro precedente, chiudo metà, carico il filo, questo è il gruppetto chiuso insieme nel giro precedente, chiudo a metà e poi chiudo tutto insieme, giro il lavoro e di nuovo faccio le 2 diminuzioni solo dalla parte dello scollo, naturalmente. Quindi mi alzo con 2 catenelle che sostituiscono una maglia alta chiusa a metà, carico il filo, questo è il primo gruppetto, vado sul secondo gruppetto, chiudo a metà e chiudo tutto insieme, carico il filo, vado sulla maglia seguente, chiudo a metà, carico il filo, vado sulla maglia seguente, chiudo a metà e chiudo tutto insieme. Ecco qua. E proseguo lavorando le mie maglie alte fino allo scalfo. Allora abbiamo chiuso i primi 4 giri, abbiamo fatto due diminuzioni su ogni giro. Questi sono 4 giri e ho già 8 diminuzioni. Quindi dopo i 4 giri in cui ci sono 2 diminuzioni per ogni giro, proseguiamo con una diminuzione ogni giro fino ad arrivare agli stessi numeri, le stesse numere di maglie che ci sono qua sul dietro, che erano 17. Quindi diminuendo adesso un giro per volta dalla parte del punto della scolatura V, arriviamo ad avere qui sulle maglie alte 17 maglie alte. Ora ce ne sono ancora di più, quindi continuiamo man mano che facciamo i giri a diminuire uno solamente sulla scollatura. Quindi mi alzo con 3 catenelle e comincio il mio giro verso e mi avvicino alla scollatura V. Quando arriviamo qui dove abbiamo i 2 gruppetti di maglie chiuse insieme, le chiudiamo a sua volta insieme. Quindi carico il filo, entro nel primo gruppetto e chiudo a metà, carico il filo, entro nel secondo gruppetto sottostante e chiudo a metà e chiudo tutto insieme. Quindi cominciamo a salire e continuiamo così, diminuendo solamente un punto ora per ogni giro, in giri di andata e ritorno, fino a che abbiamo raggiunto sull'ultimo giro le 17 maglie alte. Infatti adesso sono ancora di più,
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 21, quindi dobbiamo diminuire ancora, quindi proseguiamo con i nostri giri calando, diminuendo una maglia dove c'è la scollatura su tutti i giri. Ecco, sono arrivata ad avere qua sull'ultima fila 17 maglie alte che equivalgono alle 17 maglie alte che abbiamo sul dietro, perché poi dopo andremo a cucire la spalla. Per arrivare a 17 io ho eseguito dall'attaccatura, dalla prima diminuzione, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 giri, diminuendo due punti qui allo scollo V, 2 punti sui primi 4 giri, 1, 2, 3, 4, e un punto sulle 1, 2, 3, 4, 5 seguenti giri. Ora andiamo a staccare il filo, scusate, poi andremo a nascondere e a chiudere bene i fili e andremo ad effettuare la stessa lavorazione dalla parte opposta, partendo però dal lato, quindi se abbiamo il lavoro sul dritto lo giriamo, ma dobbiamo comunque partire a lavorare dal fianco. Quindi facciamo, adesso noi con la parte che abbiamo già lavorato siamo partiti dal fianco e anche qui dobbiamo partire dal fianco, quindi facciamo il nostro nodo d'inizio sempre con il verde, cercate di mantenere gli stessi pezzi con gli stessi colori. Adesso mi è rimasto questo pochino, spero di riuscire a fare l'altro pezzettino davanti, quindi questo è il mio scalfo, il mio fianco, entro nella prima maglia dopo il marcapunti andando verso la scollatura e mi attacco, vedete qui c'è il marcapunti, questo, mi attacco con una maglia bassa, faccio 2 catenelle, 1 e 2, questo sostituisce la prima maglia alta e comincio a lavorare la stessa lavorazione che abbiamo appena terminato sull'altro lato. Quindi farò in andata e ritorno i primi 4 giri, andrò a diminuire farò 2 diminuzioni per giro per i primi 4 giri e per gli altri 5 giri andrò a fare la diminuzione, una diminuzione solamente, fino ad arrivare nel giro di, avevamo detto, 9 giri, ad arrivare ad un totale qui di 17 maglie. Quindi ci vediamo alla fine di questo altro pezzo della maglia per continuare insieme. Ecco ragazze, io ho già confezionato, prima di proseguire, ho confezionato una manichina per farvi vedere come diventa finita. Poi vabbè faremo una finitura qua intorno, vedete? Ho proseguito, adesso proseguiremo qui col verde di 4 giri, scusate, 3 giri, mantenendo le maglie esistenti senza fare diminuzioni e né aumenti. E poi faccio vedere anche il retro, vedete, ci attaccheremo direttamente con questa retina, partiremo appunto dalla spalla e faremo questa tipo di spallina larga fatta a rete, vedete come è carina, e poi con l'ultimo giro ci riattaccheremo direttamente, vedete qua il pezzo, ci riattaccheremo direttamente senza cuciture, quindi questa è una maglia, non è un top down ma non ha cuciture, e poi partiremo con la distribuzione del motivo. Quindi io ho già eseguito l'ho già eseguita dalla parte sinistra, adesso insieme andremo a completare la parte destra e poi faremo un bordino tutto intorno allo scollo davanti e dietro. Andiamo avanti. Ecco, andiamo a terminare la spalla con il verde. Qui sono sulle 2 maglie chiuse insieme, quindi mi alzo con 3 catenelle che sostituiscono una maglia alta, carico il filo
e vado, attenzione che qua ci sono le maglie chiuse insieme, sembrano due ma è una, vado nella terza guardando il giro sottostante, appunto perché le maglie chiuse insieme sembrano due maglie invece è una, dobbiamo calcolare una, quindi andiamo avanti facendo una maglia alta su ogni maglia alta sottostante fino alla fine del giro. Lo facciamo insieme, vedete, manteniamo le maglie esistenti. Ecco, qui ho mantenuto le maglie esistenti che erano 17 nel mio caso della mia taglia, giriamo il lavoro e andiamo ad eseguire dei giri mantenendo le stesse maglie, quindi nel mio caso 17, ma se avete una taglia più grande saranno di più. Una volta che avete fatto le diminuzioni dello scollo V, della parte centrale, e di qui avrete dalle parte verso la manica le maglie in base alla vostra, il numero di maglie in base alla vostra taglia. Allora, per raggiungere il mio giro, che poi misurerò, adesso faccio altri due giri, poi misuro, io ho, quindi per mantenere questa lunghezza dello scalfo, io farò 3 giri andata e ritorno, mantenendo 3 giri di maglie alte, mantenendo le maglie, che erano 17. Invece, se voi necessitate di un giro più lungo, più ampio, è in questo, diciamo, è in questo momento che dovete allungare oltre ai 3 giri che sto facendo io per la mia taglia. Ecco, finito i 3 giri mantenendo le 17 maglie alte. L'importante, ma se avete eseguito il lavoro come vi ho spiegato, dovrebbe risultare giusto che queste 17 maglie corrispondono alle 17 maglie di questa bretella dello scollo dietro, perché ora le andiamo a unire insieme appunto mediante questa, vedete, lavorazione, quindi devono essere le stesse, nello stesso numero di maglie. Possibilmente devono essere dispari, perché inizieremo a fare un punto rete che devono essere dispari. In caso con la vostra taglia vi risultassero non dispari, è possibile lavorare magari verso la spalla all'inizio. Vedete, io qua sono partita subito col punto rete, ma potete magari fare 2 maglie alte e poi partire con il punto rete se per caso avete le maglie pari, in modo che poi la rete termini al centro del collo perfettamente. Quindi ora io metto il lavoro sul diritto, sul davanti, prendo il filo color tortora, il flamenco tortora, ho fatto il nodo d'inizio sul mio uncinetto, parto dal lato, sono sul diritto, dal lato dello scalfo e mi aggancio nella prima maglia alta con una maglia bassa e 2 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta. Poi faccio una catenella di separazione del punto rete, carico il filo, salto una maglia di base, vado nella prossima e faccio una maglia alta, una catenella, carico il filo, salto una maglia di base, nella prossima vado a fare una maglia alta. Questo è il punto rete, semplicissimo. Una catenella, carico il filo, salto una maglia di base sottostante, vado nella prossima, faccio, vedete, una maglia alta, vedete, catenella, salto una maglia, la facciamo insieme tanto è molto corto, vedete, salto una maglia, questo è il punto rete. Non ho saltato mai. Allora qui vedete che se sono dispari le maglie arrivate giuste alla fine, se sono pari vi risulta, mi erano dispari, vedete, e arrivo giusta sull'ultima maglia. Se sono pari vi rimane una maglia che io andrei a lavorare semplicemente a maglia a punto alto
qui all'inizio, quindi si parte con 2 maglie alte, poi col punto rete. Scusate le campane, ma sto registrando la mattina molto presto, sono le 7 e stanno suonando. Niente, andiamo a misurare, che mi sono dimenticata. Lo scalfo, in caso manteniate la mia stessa misura, sono 15 cm, 15-16 di scalfo, e altrimenti vi allungate mantenendo qui le maglie alte. Diamo prima di continuare una misuratina anche alla maglia. Ancora, la mia maglia sapete che io l'ho fatta corta perché mia figlia ama d'estate le cose corte. In totale mi è venuta 36 centimetri, quindi proprio un toppettino. E come vi ho spiegato prima, se voi volete allungarla si allungherà, cioè facendola diventare proprio una maglia normale, di una lunghezza normale, di qualsiasi lunghezza volete. Dovete allungarvi in queste maglie alte di giri, qui lavoriamo in tondo, prima di iniziare a suddividere il lavoro con i marcapunti, e anche potete proseguire in questo lato ripetendo i motivi che sono di 4 giri prima di fare l'ultimo, che prevede appunto il pipiolino. Bene, ora continuiamo facendo, adesso vi conto questo punto rete. Era 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Andrete ad eseguire 11 di questi giri, perché al 12° vi faccio vedere come, vedete, come attaccarvi alla bretella posteriore. Io adesso ho già fatto un giro di punto rete e vado a fare altri 10 giri, totale 11. Sul 12° ci attacchiamo alla parte dietro. Per continuare si gira il lavoro e ci si alza come abbiamo fatto all'inizio, quindi ci si alza con 3 catenelle che sostituiscono la maglia alta, 2, 3, più 1 del punto rete, quindi 4, carico il filo e vado a fare la maglia alta sulla maglia alta, semplicemente mantengo la lavorazione, quindi una catenella, maglia alta su maglia alta sottostante, una catenella, maglia alta su maglia alta sottostante. Logicamente i quadrati sono di numero in base alla larghezza della vostra maglia. Nel mio caso sono usciti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 quadrati. Bene, proseguite con questi 11 giri totali di maglia rete, ci vediamo sul 12° per collegarci alla bretella posteriore. Vi faccio vedere anche a terminare il giro. Si fa una catenella, carico il filo e vado nella terza catenella che aveva sostituito la prima maglia alta del giro precedente. In questo modo poi si gira il lavoro, si riparte con le 4 catenelle e così via. Ecco, io ho fatto gli 11 giri, nel 12° mi vado ad attaccare alla bretella dietro, però non ho spiegato che questi giri dipendono dalla larghezza del vostro scalfo. Quindi per cosa ho fatto io? Dal centro sulla spalla, dove ho terminato col verde, ho contato quanti giri avevo dallo scalfo, cioè dal primo giro che ho diminuito, che mi sono riattaccata per fare, cioè qui c'erano i marcapunti. Quando ho smesso di lavorare in tondo, ho iniziato a fare le 2 parti separatamente in giri andata e ritorno. Ecco, ho contato questi giri fino ad arrivare alla spalla, e questi giri dovevo mantenerli anche sulla parte dietro, quindi io ho contato, erano in totale, contiamoli insieme. Nel caso della mia taglia voi farete lo stesso lavoro sulla vostra taglia. Qui c'è il marcapunti: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, perché erano 4 giri di 2 diminuzioni per giro, più 5 giri di una diminuzione per giro che fa 9, in più 3 che fa 12
che avevo messo mantenendo le maglie, quindi 12 giri. Quindi ho contato dietro quanti giri avevo di questo pezzo già lavorato, di questa bretella. Ne avevo 1, 2, 3 e 4 prima del marcapunti, ma questi non sono da contare. Anche qui ho iniziato. Praticamente mi servivano, cosa abbiamo detto, 12 giri, giusto? Mi sto confondendo anch'io. Allora, praticamente i 12 giri che abbiamo sulla parte anteriore, contando appunto da quando abbiamo diviso il lavoro, le dovevo mantenere anche su questa parte qui a rete. Questo non c'entra niente, mi stavo confondendo. Se voi avete naturalmente allungato lo scalfo, ne avete più di giri sulla parte anteriore e quindi anche la maglia a rete la dovete allungare. Vedete che a me qua manca proprio l'ultimo per attaccarmi, che è il 12°, che adesso lo useremo per attaccarci con la bretella posteriore. Naturalmente se voi avete allungato il giro, tipo non lo so, invece di 12 giri qua ne avete 14, logicamente dovete fare 13 giri a maglia a rete, col 14° vi andate a collegare a questa bretella posteriore. Spero di essere stata chiara, che mi sono confusa anch'io. Quindi adesso vi faccio vedere come attaccarci col 12° giro, nel mio caso della mia taglia è il 12°, vedete, a questa parte qua. Poi questo punto rete, questa maglia andrà stirata un po', perché essendo un cotone non troppo sottile, per evidenziare il punto io vi consiglio di stirarla naturalmente a rovescio, perché comunque questo è un cotone di altissima qualità e si può stirare. Bene, adesso andiamo ad attaccarci quindi alla parte della bretella dietro. Io vi consiglio di tagliare il filo, perché per riattaccarci correttamente si deve partire dalla parte di destra. Quindi adesso io vado a fermare il filo e ripartirò dalla parte, sempre dalla parte di destra. Quindi facciamo il nodo di inizio, eventualmente all'inizio partiremo qui con la maglia a rete, invece di partire, siamo partiti, vedete, dal lato destro dove c'è lo scalfo, partiremo sullo scollo, così ci troveremo direttamente a lavorare su questa parte qui. Però dopo dipende da quanti giri avete fatto. In caso voi finite dalla parte, vedete qua ho il filo, dalla parte verso lo scollo, è bene per attaccarci tagliare il filo e ricollegarci, se no diventa veramente complicata. Qui c'è il marcapunti. Adesso noi ci attacchiamo sulla terza catenella, vedete qua, con una mezza maglia bassa. Praticamente qui ho il diritto del dietro e qui ho il diritto della spalla, della spallina, e dovete sempre comunque iniziare ad attaccarla da destra verso sinistra. Ora ci alziamo con 3 catenelle che sostituiscono la maglia alta, 1, 2 e 3. Vado a collegarmi filo dietro, vado a collegarmi, vedete qua ho il diritto, qui c'è il marcapunti, nella prima, però passando, vedete, da dietro, nella prima maglia alta, venendo verso sinistra dopo il marcapunti. Prendo il filo dietro e, vedete, lo faccio uscire e lo chiudo con una mezza maglia bassa. Faccio una catenella che equivale al mio quadrato, entro salto una maglia di base, entro nella seguente, della parte quella del dietro,
ed esco con un'altra maglia, una catenella, carico il filo, torno sulla bretella e vado a fare una maglia alta sulla maglia alta, mantenendo appunto il quadrato. Stesso lavoro, filo dietro, passo nella maglia seguente in questo modo qua, entrando dalla rovescio ma uscendo sul diritto, e faccio una mezza maglia, una catenella, una mezza maglia bassa. Passo nella seguente perché dobbiamo saltare una maglia e faccio ancora una mezza maglia bassa, carico il filo, ritorno sulla bretella grigia, tortola e vado a fare il mio quadratino nella maglia seguente alta sottostante. Ok, vediamo come viene. Ecco qua, vedete come risulta. Quindi di nuovo vi faccio vedere un'altra volta. Entro dal rovescio sulla parte del dietro, che è quella, questa sarebbe quella che dobbiamo saltare, no? Per fare il quadratino. Usciamo sulla, e facciamo, prendiamo il gettato e facciamo una mezza maglia bassa, passiamo nell'altra maglia, carico il filo, torno a fare il mio quadratino sulla maglia alta seguente. Eccomi lavorata così tutta la spallina, ci vediamo alla fine. Ecco, siamo sull'ultimo quadratino, vado nella maglia seguente e faccio una mezza maglia bassa, vado nell'ultima, questa è l'ultima, e faccio una mezza maglia bassa, da qui carico il filo e vado nell'ultimo maglia, vedete qui siamo alla fine, questa è l'ultima maglia e faccio la maglia alta. Ecco qua, adesso vi faccio vedere, abbiamo finito di attaccare la bretella, dopo quando andate a stirarla risulta più piatta, vedete qui abbiamo attaccato le nostre due, collegato le nostre due parti con questa maglia a rete. Poi andremo naturalmente qui a stirarla. Bene, tagliamo il filo e continuiamo con la manica. Adesso andiamo a rimisurare questo scalfo, vedete qui c'è la manica, sono 16 centimetri. Allora, se voi mantenete questi centimetri, fate alla lettera seguendo il mio tutorial. Se invece avete un giro maggiore, allora qui adesso vanno caricati i punti traforati che erano multiplo di 6 maglie, quindi vanno inserite lateralmente, vedete, nei giri, in questi fori, e naturalmente nei fori dei quadrati vanno inseriti il numero di maglie che è multiplo di 6. Quindi dovete un po' regolarvi voi, di solito io inserisco 2 maglie ogni maglia alta laterale, 2 qua, 2 qua, 2 qua e 2 nei quadrati. Ma se voi avete la necessità di inserire anche, cioè oltre alle 2 maglie alte che inserite nelle maglie alte, nei giri di maglie alte laterali, volete inserire anche una maglia alta qui nel forellino in mezzo, se questo vi serve per dividere, per calcolare e suddividere giusto il multiplo di 6, non c'è problema, quindi dovete un po' regolarvi. Adesso noi andremo a fare la manica mantenendo il giro di 16, cioè 16 metà, quindi 32 centimetri. Si parte, andremo a fare praticamente qua, vedete, sulla manica la ripetizione di un motivo in melone, in salmone, e la ripetizione di un motivo in tortora, facendo l'ultimo giro però di petali col pipiolino. Quindi io una volta
che vi ho fatto la partenza, continuate nel modo che avete fatto qua il bordo dell'ultimo motivo, del penultimo, scusate, del penultimo motivo e l'ultimo che manca dell'ultimo giro, che ci siamo fermati ai petali in più del pipiolino. Quindi adesso vi faccio vedere la suddivisione dei motivi delle maglie alte sul giro manica e poi potete proseguire da sole per finire la manichina, perché anche qui potete fare quello che volete, potete fare solamente un motivo escluso dell'ultimo giro, che l'ultimo giro è questo, no? Della puntorete. Potete fare solo appunto questo bordino, potete aumentare di un motivo e fare la manica più lunga, quindi 3 motivi come io ho fatto il bordo, e a piacimento potete farlo a 3/4 come volete, e anche aumentare, se la volete più larga, basta aumentare di 6, 6, 6, 6, vi viene una manica arricciata. Allora adesso vi faccio vedere come ho eseguito la mia di manica. Facciamo, ho preso il salmone, il filo salmone, color salmone, ho fatto il nodo d'inizio, possiamo andare ad attaccarci in qualsiasi punto, metà sul dietro magari. Ecco, io mi inserisco qua a metà, entro in un foro, in un punto rete, e faccio una maglia bassa, 2 catenelle che sostituiscono una maglia alta più, e nello stesso foro vado a fare un'altra maglia alta, quindi 2 in ogni forellino. Carico il filo nel punto rete seguente, altre 2 maglie alte. Carico il filo, 2 maglie alte nel punto rete seguente. Naturalmente siamo sul dritto del lavoro, lavoriamo il motivo a diritto, in tondo. Qui abbiamo l'ultimo punto rete, 2 maglie alte. Quando arrivate al sottoscella, io sono già al sottoscella, prima di partire sull'altro lato, vedete che qua ci sono 2 maglie, ve le faccio vedere bene, sottoscella ci sono 2 maglie, una e 2. In queste 2 maglie dobbiamo fare 2 maglie alte in ogni di queste 2 maglie, quindi 1 e 2 nella prima maglia alta, 1 e 2 nella seconda maglia alta. Poi siamo dalla parte anteriore del davanti. Questo è il primo giro. Iniziamo 2 maglie alte in ogni giro. Quindi 1 e 2. L'altro giro, 1 e 2, e arrivate fino alla spalla, all'unione, arrivate fino a qui, vi fermate qui nell'ultimo, l'ultimo giro di verde. Ecco, sono, vedete, alla fine cioè l'ultimo quadratino della parte anteriore. Qui c'è la parte posteriore, qui dove c'è l'unione entriamo e andiamo a fare 2 maglie alte qui sull'unione appunto della parte davanti con la parte dietro, e continuiamo facendo 2 maglie alte in ogni punto rete quadratino fino alla fine del giro. Vedete, 2 di là, ecco, questo fino alla fine del giro. Sono alla fine, vedete, l'ultimo quadrato, entro, faccio 2 maglie alte e mi chiudo con una mezza maglia bassa nella terza catenella qui che sostituiva la prima maglia alta. Ecco qua. Da qui si riparte col motivo, quindi ci alziamo, vi faccio vedere solo un pezzettino,
che poi è uguale al bordo del fondo, ci alziamo con 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta più 2 del punto V, carico il filo, entro nello stesso punto di base e faccio il punto V, 2 catenelle di separazione, salto 2 maglie di base, 1 e 2 nella terza maglia bassa, 3 catenelle, 1, 2 e 3, mi chiudo con una mezza maglia bassa qui sulla maglia bassa che ho appena lavorato, 2 catenelle, 1 e 2, carico il filo, salto 2 maglie di base e vado a fare il punto V nella terza seguente, quindi una maglia alta, 2 catenelle e una maglia alta nello stesso punto di base, ecco. E per fare la manica vi andate a ripetere il bordo del fondo. Adesso vi spiego un po' come ho fatto io la suddivisione. I motivi che adesso escono in questo giro sono 9. 9 per 6, che sono il multiplo del motivo traforato, sono 54. Avevo 24 giri, 12 davanti e 12 dietro. 24 per 2 perché noi abbiamo inserito 2 maglie alte ogni quadratino e ogni giro della parte anteriore. 24 giri per 2 fa 48. Dovevo arrivare a 54, che è il numero divisibile per 6. Ho aggiunto da 48 andare a 54, ho aggiunto le 4 maglie del sottoscella che fa 52 e 2 maglie qui sull'attaccatura della spalla che fa 56. Ecco, questo ve l'ho detto per così orientarvi un po', per imparare anche a suddividere i motivi sulle maniche. Ecco, una regola di solito, ecco, si mette sempre qualche punto in più per dare un po' di movimento alla sottoscella e per non far sì che insomma sulla spalla il punto risulti troppo tirato, si mette qualche punto sulla giunzione delle parti. Bene, andate avanti così con la vostra manica come preferite, che poi ci vediamo per finire l'ultimo bordino, tutto intorno a questo giro. Lo faremo un bordino un po' sostenuto in modo che lo scollo rimanga a posto sia davanti che dietro. Ci vediamo più tardi. Ora andiamo a fare la finitura a tutto intorno allo scollo, sia dietro che davanti, della maglia. Questa è la parte del retro, del dietro, la scollatura profonda. Andremo a iniziare qui circa a metà dove avevo già questo filo, così poi lo fermiamo insieme. Sto usando un uncinetto del 3,5, quindi sono retrocessa di mezzo numero, perché così lo scollo risulta un pochettino più sostenuto. Ho fatto il mio nodo d'inizio, entro nella prima maglia dove avevo il filo, faccio una maglia bassa e una catenella. Questo sostituisce una mezza maglia alta. Carico il filo, vado nella maglia alta successiva e faccio una mezza maglia alta. Carico il filo e di nuovo su ogni maglia alta sottostante vado a fare una mezza maglia alta. Vedete, cerchiamo di tenere magari il filo un pochettino tirato, perché essendo di puro cotone poi cede. Ho pensato quindi a metà lavoro di cambiare l'uncinetto, anche se non l'ho detto all'inizio, andrà cambiato l'uncinetto. Ecco, facciamo tutta questa lavorazione e arriviamo praticamente, vedete, questo è l'angolo, questo dove ho il dito, e queste due ultime ci fermiamo, non le quindi siamo qua già arrivate. Questa è l'ultimo. Adesso andremo a chiudere insieme le maglie seguenti. Carico il filo, vedete ce ne sono due, entro nella prima ed esco con una catenella, entro nella seconda, esco con una catenella, salto questo forellino dell'angolo, vado nel primo giro dello scollo, entro, esco con un'asola, carico il filo, rientro nello stesso foro ed esco con un'asola e chiudo tutte queste gettate con una gettata, con un'unica gettata.
Ora siamo già nella parte del corpetto, carico il filo e in ogni di queste asole qui che corrispondono a un giro vado a fare 2 mezze maglie alte, una e 2. Ecco, vedete, siamo sull'ultima verde, entriamo e facciamo le due mezze maglie alte e da qui passiamo direttamente al primo quadratino di colore tortora. Qui dove c'è l'unione non la lavoriamo, così riduciamo un pochettino la nostra scollatura. Quindi lo passo, entro nell'altro quadrato verde, faccio le mie 2 mezze maglie alte. In ogni di questo quadratino andiamo a fare, di questo punto rete, andiamo a fare 2 mezze maglie alte. Vedete? Teniamo il filo bello stretto, passiamo nell'altra, 1 e 2 e arriviamo fino alla fine del color tortora. Sono alla fine del color tortora e iniziamo a lavorare nei giri di colore verde. Carichiamo il filo e in ogni di questi giri facciamo le 2 mezze maglie alte, quindi 2 nel primo, ogni di questi fori rappresentano un giro, vedete, 2 nel secondo e 2 nel terzo. Queste erano le 3 righe in cui io non avevo fatto diminuzioni. Ora iniziamo a lavorare sui giri dove qui questo lo scollo V erano state fatte le diminuzioni all'inizio e lavoriamo nello stesso modo. Carichiamo il filo ed entriamo in ogni giro e lavoriamo 2 mezze maglie alte ed arriviamo fino alla punta dello scollo lavorando in questo modo. Siamo quasi arrivati sul V dello scollo davanti. Vedete, ho gli ultimi 2 giri da fare, quindi entro e faccio, carico il filo e faccio le mie 2 mezze maglie alte in questo foro, ogni foro è un giro, e altre 2 qui nell'ultimo. Siamo sulla V. Cosa facciamo sulla V? Allora, se voi guardate bene, allora andiamo a ricercare il primo giro dall'altro lato, che è questo, vedete che poi saliremo dall'altra parte. Qui abbiamo 2 maglie, vedete, e io adesso ho allargato bene i fori per farvi vedere, 1 e 2. Cosa facciamo? Carichiamo il filo, entriamo nella prima e facciamo una maglia alta chiusa a metà. Carico il filo, rientro e faccio una maglia alta chiusa a metà. Carico il filo, vado nella seguente e faccio una maglia alta chiusa a metà. Di nuovo carico il filo e faccio una maglia alta chiusa a metà, quindi 2 in uno e 2 nell'altro, e chiudo tutto insieme. Quindi adesso carico il filo, cominciamo nei fori che appartengono ai giri di andata e ritorno e facciamo in senso contrario, saliamo con le 2 mezze maglie alte in ogni di questi giri. 2 qui, carico il filo, vado nel prossimo che è questo e faccio le mie 2 mezze maglie alte, proseguiamo, carico il filo, vado nel prossimo e faccio le mie 2 mezze maglie alte e adesso io vi ho fatto vedere praticamente a fare tutto il giro, nel senso che vi ho fatto vedere come fare la V davanti, come proseguire qua sulla spalla e
come fare l'angolo qui dello scollo dietro, quindi mi fate tutto un giro tornando indietro nello stesso modo. Vedete, adesso vi faccio vedere come viene qui dove abbiamo fatto le maglie alte chiuse insieme, che hanno ridotto la dimensione dello scollo leggermente. E poi quando siete arrivati qua alla fine del giro lo chiudete con una mezza maglia bassa qui nella catenella d'inizio e fermate tutte le codine, le tagliate. Poi questa semplice, deliziosa, fresca magliettina è finita. Ho voluto fare un altro completino per la spiaggia, però appunto questa maglia si può allargare e allungare come si vuole, quindi può diventare tranquillamente un abito oppure una maglietta normale che cade sul fianco. E ora andrò a fare la sua gonnellina. Io spero che questo progetto, anche questo, vi sia piaciuto, di essere stata chiara nelle spiegazioni. Se potete iscrivervi mi aiutate a portare avanti il canale, perché non è semplice, specialmente ora che siamo in un momento un po' morto, la gente esce dal lockdown giustamente, zona bianca, quindi esce con grande sollievo e va a farsi le sue vacanze, i suoi giretti, che ci sono delle belle giornate. Però insomma date sempre un'occhiatina al mio canale veloce, basta un piccolo clic e io posso proseguire. Ho tante cose belle in cantiere, spero di andare avanti e potervele far vedere. Questa magliettina va stirata, perché specialmente qua dove c'è il traforato, per far vedere meglio la lavorazione traforata che si differenzia dalla maglia alta. E vi consiglio di stirarla più che altro tirando verso, non in larghezza così, ma leggermente tirando il disegno verso il basso. Bene, io vi saluto. Per chi è in vacanza al mare o in montagna o al lago, dove preferisce, vi auguro una buona vacanza. Ciao, alla prossima.